Eccoci qua, ci siamo, buonasera a tutti, benvenuti. Come va? Tutto a posto? Benvenuti a Villa Bach. Questa diretta sarà un po' informale perché giustamente stiamo a casa, quindi non si può che essere informali. Io sono qui in compagnia dei miei cani, ovviamente, sono più qua, poi magari pian piano ve li posso anche presentare, così facili facce pure lui con loro, visto che sono tranquilli, la verità in questo momento si addormono, speriamo che continuino a dormire. E io vorrei cominciare con una canzone nuova, nuova, proprio nuova, che ho scritto qualche settimana fa, qualche mese fa, e che ho presentato ancora solo 2 volte, una volta al Teatro Apollo a novembre e poi il 3 gennaio, e l'ho presentata anche al Teatro Comunale di Calabria durante il quinto Memorial di Andrea Baccassino. Si intitola Sapevo poco e parla, come posso dire, di questo nuovo modo di guardare all'alimentazione, questo modo molto 2000, molto così, sgaglio, con queste parole inventate, che poi parlano di cose che abbiamo sempre fatto, ma in una maniera nuova e diversa. Fa più o meno così. Sapia picca, a quando la mamma cucinava li fare, tutta la scorza, poi indigliava la scorza e li scrapazzava con la forchetta. Sapia picca, cava mamma nostra scrapazzava filu li fare, ma in realtà stava preparando una vellutata di fave nette. Sapia picca, che quando lo nonno mi diceva che gli piace la cicora cresta, stava esaltando le virtù organolettiche della verdura biologica a chilometro zero. E la nonna che mi dia a mangiare patate, cucuzza, minungiane e scarciopule, in realtà mi stava instradando verso una sana alimentazione vegana. Sapia picca, che l'insalata mo si chiama misticanza. E lo latte senza lattosi uno ti onchia la panza. Dice che non mangiare sani, ed infatti io non lasso mai niente. Casi affaticano i reni, ma li miei io li sento riposati. La cioccolata face male, ma a me quella proprio mi esige. Depressione e noia sconfigge. Hai fatto caso che i cibi magri sono tristi, invece il pasticciotto ha sempre voglia di cantare. E il caffè senza caffeina, e senza grassi la margarina, e il tè senza la teina, e di camut la farina, e il casu senza lattosio, e il pesce senza fruttosio. E lo zucchero senza saccarosio e l'irrame senza rabosio. Sapia picca, che quando qui giù faccio di Herbalife mi disse vuoi perdere peso, manco sparato io le rabuto chiedere come. Scimalazzi, indiglieti, la dieta qui giù è saporito. Lo mangiare face schifo, marmelo, mueri guarito. Dice che non mangiare sani, ed infatti io non lasso mai niente. Casi affaticano i reni, ma le mie sono proprio incatriciati. La cioccolata face male, ma a me mi ricorda la Germania, ed è proprio una questione affettiva. E poi, senza cioccolata su cellampue e gira di sala depurativa. Thank you, aspetto il flauso. La barba me la posso fare, stando chiuso in casa. I capiti no, per cui, anzi di cui, diciamo così, se un giorno scriverò la mia autobiografia, posso dire che i miei capelli hanno un arco narrativo tutto loro, ecco, diciamo una sottotrama dedicata solamente ai capiti. Purtroppo, questi sono, raga. Non so, manco tanto fiacchi, mi ricordo quando ero giovane.
Maria Lupin. Ci sono stati momenti in cui veniva capito, Caparia veramente Lupin, un unico capello con tutte le punte, una cosa, una bomba così. Beh, può succedere, può succedere. Allora, andiamo avanti. C'è una canzone che, non ho, che ho scritto e che non faccio praticamente mai, come molte delle mie canzoni, perché considerate quattro dischi di una media di 13-14 canzoni al disco, sono quasi una sessantina, poco meno di 60, però poi nei miei spettacoli ne faccio molte di meno. Allora, stasera approfitto del fatto che tengo le parole scritte qua per fare qualche canzone che non faccio mai, ma non significa che non sia valida, anzi, non so manco perché non le faccio queste canzoni. Forse perché erano troppe parole, quando ho fatto vecchio non mi ricordo. Però c'è questa canzone che ho scritto per Ivano Fossati qualche anno fa, che fa più o meno così. È la storia di due cristiani che vanno a uscire in campagna la mattina alla vendemmia. Uno si è bazzato, l'altro no. Funziona sempre così. Alzate, mi raccomando, che mo uscire a lui di mare. Cincete u a cucchiere ancora, cincete u a tagliare. Alzate, compare Armando, che mo fare di carrare. Cacino con latino anquedru, non puoi passare. Cacino poi con latino anquedru, an terra vai, son tu io e sicuro tu. Che mo uscire con montamo, io sacco di sulla strada. E tu di l'altra mano e son tu io e sicuro tu. Candimo fare sei orte, candi è piaciuto cusciugamo ieri a staccia, e oggi standi pare forte, son tu io e sicuro tu, e son tu io e sicuro tu. Alzate, mi raccomando, che non uscire al mare. Cincete uva a cucchiere ancora, cincete uva a tagliare. Alzate, compare Armando, che non uscire al mare. Cincennatina a bicchiere ancora, la sala da Cincennatina a cariciare. Allora, inducila qua, e son tu io, son tu proprio io. Aperto vecchi villo scanto. Cati presente di tutti quattro cocchi e poi piluto non le vai allo chianto invece io lo sai pure tu mi calo meglio allini lumi cati anche lui la panza e la notte muoio di tutti i picciuni e lo più festa già me vette mi sape tanto che non sentite alzate cuccetti sangue che mi uscire all'in di mare e son tu io, son tu proprio io. Cati da un capo lo specchio, cinotti vieni di rulietto ma veloce, i cati sputo in ciannuecchio, camugheri ma quella racchia. Mi indaminato all'istante, cancia rulietto per già mammi, su to scurzoni e tarante, mia zu io, ti alzi pure tu. Mia zu io, ti alzi pure tu. Alzate uccetti sangue, che vuoi uscire da lui di mare. Alzate compare Armando, che vuoi uscire da lui di mare. Cincete u a tagliare ancora, si taglierà Cincennatina, vinchire ancora. La sala da Cincennatina a cariciare allora. Lucida qua, tu candilino ti lascio care ancora. Compare Armando. Questa canzone pure non la faccio mai, me la chiedono sempre. E questa è la volta buona che possiate sentirla tutti. Coca, manchi tua Gisaria, manchi a Leverano, ti cerca Tamiano, tacca testa nocca. Ci batti giù a ti stocca e cuspiccia sta storia ti cunu pater gloria coca tu mi manchi la mattina mi anzu fore mentre fazzo pitalore
Io penso a Coca, Coca, sono da Rosaria, stai all'ospedale, tu fatte trovare, che mi pare a me, a cante questo lietto, qua senza Coca, Coca. Niente alla campagna, solo io so basso, chiamalo dottore, sta mi sento un dolore, che mi sgava il cialupietto, non mi glieli puta fare, tornate Coca, Coca, ci sono stato un gordio, mi glieli puta dire. Ti prego, non ritorna, bastiamo coca da bevi, e mamma da milletica, e con tutta la trebbia, mi seguta con rabbia, e io tengo una colica, sto minato all'utimano, ma che è sempre 29, ti penso coca, coca. Tornate a Cisaria, non mi abbandonare, figlio da non vole, come mi sente a me, la faccia a dispetto, oh, tornate Coca, Coca, qua c'è una mappagna, mo che sta ci penso, a 24 ore che non pescio Salvatore, mi sa che mi ti fottuto e mi ti fatto cornuto, mannaggia coca. Thank you, thank you, thank you per i grazie. Vi spiego un passaggio di questa canzone, quando dice io tengo una colica, sto minato all'utivano, ma che è sempre 29. È una cosa che si dice a Nardò, non so negli altri paesi del mondo se si dica, eventualmente scrivetemelo nei commenti, nel senso che tu facci una cosa, ma per quanto tu continui a fare quella cosa, non ottieni mai il risultato sperato. E si dice sempre, che è sempre... alla fine che sei 29 e 30, cioè dopo il 29 viene sempre il 30. In questo caso io aggiungo solo il 29 solamente senza il 30, però insomma, è sempre 29, perché si usa anche dire solamente così, è sempre 29. A proposito di Collemeto, che abbiamo un po' sottovalutato questa sera, però questa è una storia vera che mi è successa una chiata quando passai a Collinito, mi andò un po' già, mi fermo lo bar, vado a pagare, mi ando in tasca e il portafoglio, dov'è il portafoglio, dov'è il portafoglio? È sparito, tieni allo portafoglio, mamma, è sparito, se mi pigliavano caffè a culimito, a Don Callu Cornetto è proprio saporito. È sparito, pure il cellulare mi sa che è sparito, è stata quella bionda che mi ha rebambito, o forse qualche agnone che mi ha fatto uscito. Sape, saperà da più bucciato sopra qualche frigo, lo tempo mi calo a boccia e mi l'ho scolpito. Forse è stato quando tisi come siano grido, io mi facciai alla porta, e mono ripulito, mi sa che è stato qui lo zaccaro, tienilo fermo tantalo, tocca le voce, andalo, però non fare scandalo, state attento, cascerà l'usire, poi di pampa, si scappa una caccia faccia e ti lascia la stampa, basito, basito, mono re bambito, senza chiavi in macchina, a culimito, e io qua ancora, non ha giù capito, ci son tu più stupido, o più stupito. È sparito, teniamo il portafoglio, mamma, è sparito, se mi pigliavano caffè a culimito, a Don Callu Cornetto è proprio saporito. È sparito, pure il cellulare mi sa che è sparito, è stata quella bionda che mi ha rebambito, o forse qualche agnone che mi ha fatto uscito. È sparito.
Eppure Luis Fonsi abbiamo fatto fuori. Come sarà Luis Fonsi di Epilace? No, penso che no. Non penso che sono parenti con Fonsi di Epilace. Non sono normale, non sono normale. Una storia d'amore che scrissi per un musical molto vecchio. Poi come al solito, queste cose già le sapete. Insomma, io scrivo le canzoni tutte ambientate nel Salento, tutte a Nardò, così, e poi mi rifottono, mi cangiano di parole, le ambientano altrove, vabbè. Quando uscì Grease, tanti anni fa, presero dal mio archivio un sacco di canzoni. E poi i nomi non piacevano, tipo il personaggio principale, la ragazza della mia versione di Grease, si chiamava Tetta, poi l'hanno cambiato a Sandy, vabbè. Kumba, c'è sta, guardi, sto fiacco, embe. L'ho fatto e ca, lei non c'è più. Fabio Caggio un'altra volta. Tetta, torna qua, già mariduta. Pice io, solo sto con un baccalà. Senza Antonietta sto proprio in gialli guai, ai, ai, oh, ma torna qua, oh Tetta, oh Tetta, vieni e vedi sto piccino tua, piange sempre se fa tu la bua. Quella mamma dice ha fatto bueno, però no, non ci sto, oh tetta, tetta, amore mio, piccè mi ha lasciato solo come un fraulo. Guarda, io ci fermi, giuro che non ti spacco più la faccia, un portacenere di zinco che ha fatto che andava tutto sia da F di pace più. Ebbene sì. Aggiù, sbagliato e mo sto in gialli, uai, ai, ai, oh, ma torna qua, oh tetta, tetta, Mali, tetta. Oh, thank you, thank you, thank you. Anche questa l'abbiamo fatta. Quale non l'ho fatto? Ah, sì, vi posso fare questa qui. Ora, se mi conoscete, penso di sì, sapete che nella mia lunga carriera mi capita di scrivere delle canzoni a puntate. Ne ho fatte varie di queste cose, in particolare racconto la storia di un Meshi Lele, un tunicatore, e del suo socio Fernando. Cioè il Meshi Lele e Meshi Fernando nelle mie canzoni ogni tanto spuntano fuori, insomma, fin dall'inizio in vari dischi diversi, in varie canzoni diverse ci sono sempre. Siccome hai 25 anni che faccio il cabarettista, nell'ultimo Memoria ho pensato di scrivere questa canzone dedicata proprio a questa ormai antica amicizia tra Meshi Lele, un tunicatore, e Meshi Fernando, un tunicatore, sapete, i due che erano soci e a cui venne rubata Landida, per esempio, queste cose qua. Me li sono immaginati ormai in pensione, ma ancora volenterosi, vogliosi di far bene il loro mestiere. Quale canzone potevo scegliere se non una degli ABBA, che si intitola proprio Fernando, cioè proprio la morte sua. In quel caso gli ABBA mi hanno fatto veramente fiacca lo sgarbo, perché non solamente hanno mangiato le parole, ma hanno tenuto il nome, cioè veramente a spregio proprio. Vabbè, comunque, la versione originale fa così. Questa poi andate a guardarla sul sito, sul canale YouTube. Andate a guardarla perché la versione che ho postato, l'ho cantata durante il Memorial insieme a Giorgio Martina di Alto Basso, insieme a Angela Albanese, Alessia Magaro.
Abbiamo fatto gli Yabba. Tengo una fatia, Fernando. C'è un rustico abusivo tra Galato e Segli. Tocca a vieni tu, Fernando. Canci soli volte a stella e solo tu ripeti fa. Gerusalemme astrocarri a mezza altezza, mena munta l'andità. Stati chiamo a te, Fernando. Puro caro s'acciucata, pensionato lunedì. Io sto con la Fre, Fernando, cali giovani qua ronzano e camminano, c'è guai. Sono persi ormai i mesci, ci rintuni cali case, non scegrai. Tu fu sabbia e bidoniera, sai, già sto raggiai, Fernando. Spruzzan pasta strazza stiendila la tunica, Fernando, e li caldarina canti poi li enchiuio. Vai fucendo su sull'andita callettica, Fernando. Vai fucendo su sull'andita callettica, Fernando. Siamo vecchi ormai, Fernando, a int'anni che non pigli un fracasso come te. Ma c'è sta fatia, Fernando, c'è dest'ultimo parete antunicare paro me. Dai, preparate capasso, che ti pigli con la 500 ble. Tu sabbia bidoniera, sai, già sto andrai, Fernando. Spruzza un pasta strazza stiendila la tunica, Fernando. E li caldarina canti poi e chiuio. Vai fucendo su sull'andita callettica, Fernando. Vai fucendo su sull'andita callettica, Fernando. Thank you, anzi, lo sapete già, lo sapete già. Mauro, Bortone, vogliamo, ho perso le scarole. Si può fare, si può fare, questa si può, la short version, diciamo così, si può fare. Simone dice, Chiabba sono bastardini quasi quanto i Pooh. Ma guarda, se non altro con i Pooh mi sono vendicato perché si sono sciolti. Guarda, questa cosa degli Yabba. Tra l'altro, si era sparsa la voce di questa reunion, ma ci ho pensato io mentre bastoni tra le ruote. Ma tra l'altro, Fernando, mamma mia, cioè, tutti i titoli chiaramente rubati a me, Caso Salentino, sennò quando mai uno svedese era a chiamare la canzone mamma mia, ma diciamo, guarda, no, perché voglio evitare querele, che non è possibile, ma se no. Allora, sì, per Mauro, questa canzone, ho perso le scarole, per la quale però dovete fare tutti la faccia rock. Mi raccomando, la faccia rock, sì, quello rock. E i capisci che sta facendo la faccia samba, eh? Rock devi fare così. Ho perso le scalole, eppure le avevo qua un attimo fa, di sopra l'umotore, forse chissà, mi so cadute, non ci so più, ho perso le scalole. E mo gli uccelli dico a mugheri mafia, calera a cucinare, quella sera colera ulute. Ma le dirò, credi, credi mia moglie, ti
le raccode, 5 6 indietro, allora credi, mi capito non guai, ma non guai questo, credi. Credi mia moca, vivi sulla breccia, guardami in faccia, allora credi. Mi raggiù questa buono, dico davvero. Sono arrivato al dottore e mi ha fatto uscire mucche di mafia. La cosa era un fugare, non c'era scalone e mi hanno fugato a me.